Siamo giunti alla settima corsa, premio Traffic Jam, un miglio per i tre anni, sono ben quindici i cavalli al via. Prima fila per Talian, Truffo Griff, Tarita Del Sile, Teseo Scaf, Tarita, Tiger Del Colle e Tiller West. Seconda fila per Tina Mail, Tabarca, Tesio Disgray, Tebbe Laser, Torna Sole, Taco Perre, Tempo Record. Da solo in terza fila con il numero quindici, Tambur. Problemi prima del via per il quattordici, Tempo Record, che scivola in coda, parte con molta cautela, Tiller West col sette, di Galoppo col sei, Tiger Del Colle. All'interno è veloce Truffo Griff, con vicino Tarita Del Sile e più in fuori Tarita. Lungo la corda sbaglia Talian. Tarita Del Sile che allora si accoda a Truffo Griff, imitato da Teseo Scaf. Rimane all'esterno Tarita, sposta di nuovo Teseo Scaf dalla seconda fila, il più veloce Taco Perre. L'errore improvviso per Teseo Scaf e allora guida sempre Truffo Griff con all'esterno Tarita. Vediamo il parziale per i primi 600 metri che vanno via in 45 e mezzo. Si viaggia sul piede dell'1.16 con Tarita Del Sile in seconda posizione, Tarita all'esterno ha preso la via del largo Taco Perre. Poi ancora Tina Mail che ha in fuori Tabarca. Teseo Disgrèi. Teseo Disgrèi. Truffo Griff che si difende ancora da Taco Perre. Tarita Del Sile lungo la corda che cerca spazio. Può trovarlo spostando all'esterno, tagliando fuori Tabarca. Teseo Disgrèi lungo la corda Tina Mail. Truffo Griff che si svincola da Taco Perre a 150 metri al traguardo. Tarita Del Sile che prova lo spunto all'esterno. Teseo Disgrèi più in fuori. Allungo ulteriormente Truffo Griff nei confronti di Taco Perre e Tarita Del Sile. Vince Truffo Griff davanti a Taco Perre e Tarita Del Sile. 2-13-3. L'arrivo ufficioso 2-2-2 sul mio cronometro che significa media di 1-16-3-1-16-4. Ufficioso naturalmente per il favorito Truffo Griff che ha orato il pronostico sotto la guida di Antonio Di Nardo. mentre Taco Perre è stato ottimo secondo nei confronti di Tarita Del Sile. 2-13-3 l'arrivo ufficioso della settima di Capannelle. Grazie. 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 Grazie.